Amaro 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 Pesce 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 Coniglio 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 Trova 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 Camminare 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 Gesso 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 Spiacente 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 genitori borsa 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 occhio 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 amaro amaro pesce pesce coniglio coniglio trova trova camminare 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 gesso gesso spiacente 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 genitori genitori borsa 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 occhio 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 punto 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 uo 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 maiale maiale righello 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 grazie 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 tritare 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 in inviare in viare inviare inviare o cinque patologie lunk insegnare pompiere punto punto uovo uovo maiale maiale righello righello grazie grazie tirare tirare tritare tritare inviare inviare insegnare insegnare pompiere pompiere aula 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 imparare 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 triste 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 danza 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 saltare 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito Prendere in prestito? Acqua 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 Mano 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport In giro In giro In giro In giro Aula Aula Imparare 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 Triste Triste Danza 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 Saltare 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 Prendere Prendere in prestito? Prendere in prestito? Acqua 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 Gli sport Gli sport In giro In giro Speranza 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 Abiti Ottenere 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 Trasportare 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 Piangere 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 Magro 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 Cena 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 Partire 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 Topo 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 Cappello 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 Speranza Speranza Abiti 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 piangere magro magro cena cena partire partire topo topo cappello cappello tigre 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 pieno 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 quando forbici a padre giù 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 prendere contare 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 morire morire tigre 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 forbici forbici a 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 Art bella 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 raccogliere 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 contento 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 pavimento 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 sensazione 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 destra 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 figlia figlia bucca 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 bella bella raccogliere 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 contento contento pavimento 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 sensazione sensazione destra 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 caldo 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 bocca bocca grido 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 bicicletta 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 Passaggio Calzini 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 Gatto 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 Alluno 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 Forchetta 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 Amico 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 Famico Amico Amico BISOGNO GRIDO GRIDO BICICLETTA PASSAGIO PASSAGIO CALZINI CALZINI GATTO GATTO ALLUNNO ALLUNNO FORCHETTA FORCHETTA AMICO AMICO RICCO RICCO BISOGNO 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 RIDERE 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 SPINGER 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 NASO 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 ELEFANTE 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 Elefante. Gonna. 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 Cantare. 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 Verde. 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 Rana. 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 Visita. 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 Restare. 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 Ridere. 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 Spingere. Spingere. Naso. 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 Elefante. Elefante. Gonna. Gonna. Rana. Cantare. Cantare. Verde. Verde. Rana. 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 Visita. Visita. Restare. Restare. Stivali. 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 Venire. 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 Incontrare. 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 Solo. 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 Fiore. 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 Disegnare. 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 Il petto. Il petto. Il petto. Il petto. Bollire. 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 Presto. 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 Lento. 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 stivali venire incontrare incontrare solo solo fiore fiore disegnare disegnare il petto il petto bollire bollire presto presto lento lento lavoro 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 mai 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 cucina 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 pollice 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 camicia dormire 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 aperto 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 parlare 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 sporco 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 cibo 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 lavoro lavoro mai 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 cucina pollice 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 camicia camicia dormire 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 aperto aperto parlare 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 sporco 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 cibo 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 sicuro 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 nuvoloso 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 facile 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 perdere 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 pane conservare zucchero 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 studia studia sicuro sicuro crescere crescere nuvoloso nuvoloso bere bere facile facile perdere perdere pane pane conservare conservare zucchero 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 interruttore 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 bene scrivi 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 bene bene cucciolo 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 male lezione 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 pallavolo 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 piatto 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 simpatico simpatico infornare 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 interruttore scrivi scrivi male male lezione lezione pallavolo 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 piatto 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 simpatico infornare dipingere sentire nipote nipote seguire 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 delfino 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 mukta mukta capre capre lode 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 sopra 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 spalla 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 dipingere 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 sentire sentire nipote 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 seguire seguire Delfino Mucca Capra Lode Lode Sopra Sopra Spalla Spalla Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Orecchio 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 Lieto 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 Vivere Spazzola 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 Intossare Indossare Pranzo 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 Raccontare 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 Dolce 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 Taglio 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Orecchio Orecchio Lieto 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 Vivere Vivere Spazzola Spazzola Indossare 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 Pranzo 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 Raccontare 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 Dolce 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 Taglio Taglio latte latte nero nero catturare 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico fermare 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 impostato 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 infermiera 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 autunno Autunno Insieme Scarbe Latte Nero Nero Catturare Catturare Tempo meteorologico Tempo meteorologico Fermare Fermare Impostato Impostato Infermiera Infermiera Autunno Autunno Insieme Insieme Scarpe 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 Hanedra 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 Orso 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 Scrivania Forte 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 Basso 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 viola dentista corpo corpo brutto brutto marrone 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 hanatra hanatra orso orso scrivania scrivania forte forte basso basso viola viola dentista dentista corpo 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 brutto brutto marrone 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 mettere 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 arrendere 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 Caramella Verdura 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 Godere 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 Giocare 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 Ginocchio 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 Pantaloni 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 Affamato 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 Sognare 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 Mettere Mettere Arrendere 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 Caramella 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 Verdura Verdura ired Y葉 Coz Ford zelda prove 叩ato Fatem sognare ginocchio pantaloni affamato affamato sognare sognare mangiare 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 grande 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 giacca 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 riso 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 blu orologio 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 chiamata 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 pagare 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 Risposta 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 Patata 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 Mangiare Mangiare Grande Grande Giacca Giacca Riso Riso Blu Blu Orologio Orologio Chiamata Chiamata Pagare Pagare Risposta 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 Patata Patata La Prima Colazione Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Braccio. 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 Vedere. Colore. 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 riempire marmellata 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 tutti e due dente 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 povero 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 prima colazione prima colazione braccio braccio vedere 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 colore colore riempire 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 marmellata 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 tutti e due tutti e due dente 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 pollo pollo povero povero guard guarda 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 pericolo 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 Pulito Pulito Cane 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 Coltello Coltello Cavallo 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 Molto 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 Tenere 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 Mossa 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 Alto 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 Guarda Amore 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 Pulito Pulito Cane Cane Coltello Coltello Cavallo Cavallo Molto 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 alto sfinire fare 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 bellissimo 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 nonna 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 piccolo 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 gomito conoscere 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 matita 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 vecchio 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 cravatta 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 piccolo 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 camplettino pericolo muoto pericolo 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 VECCHIO CRAVATTA CRAVATTA APPENA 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 SEDIA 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 INDIETRO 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 LAVAGGIO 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 LEGGERE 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 COLLA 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 TANTAL FORE AND TOGETHER COLLA COLLAU STALE stare in piedi assetato volare appena sedia indietro lavaggio leggere colla colla mostrare mostrare stare in piedi stare in piedi assetato assetato volare volare scusa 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 uccidere uccidere volpe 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 freddo freddo sedersi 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 poliziotto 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 arrabbi arrabbiato arrabbiato squillare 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 Guidare Costoso Costoso Scusa Scusa Uccidere Uccidere Volpe Volpe Freddo Freddo Sedersi Sedersi Poliziotto Poliziotto Arrabbiato Arrabbiato Squillare Squillare Guidare Guidare Costoso Costoso Sia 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 Dito Dito Aspettare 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 Manso Manso D D D D D D Ventoso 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 Dispessore Dire Formica Piede Piede Zia Zia Dito Dito Aspettare Aspettare Manzo Manzo Di Ventoso Ventoso Dispessore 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 Dire Dire Formica Formica Piede Piede Dare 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 Arretrato Provare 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 Pepe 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 Pensare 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 Medico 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 Assente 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 Abbastanza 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 Modificare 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 Ancora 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 Dare Arretrato Arretrato Provare Provare Pepe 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 Pensare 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 Medico Medico Abbico Assente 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 Abbastanza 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 ancora preoccupazione bagnato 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 acquistare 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 dove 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 friggere friggere nel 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 serpente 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 madre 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 dado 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 o rompere o rompere o rompere preoccupazione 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 bagnato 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 acquistare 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 dove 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 friggere friggere nel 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 serpente serpente parere madre madre dado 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 rompere rompere prima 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 collo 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 Collo. Volere. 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 Inizio. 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 Calcio. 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 Sempre. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Porta. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Edigo. Il giro. Il giro. Il viro. dito del piede dito del piede prima prima collo collo volere volere inizio inizio calcio calcio sempre sempre il giro il giro porta porta figlio figlio dito del piede dito del piede giovane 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 avere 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 grigio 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 presente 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 leone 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 soffio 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare aspro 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 Famiglia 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 Giovane Avere Grigio Berretto Berretto Presente Presente Leone Leone Soffio Soffio Gomma Per cancellare Gomma Per cancellare Aspro Aspro Famiglia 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 Nonno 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 Piace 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 Invece Insegnante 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 Viso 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 Cucinare Asciutto Asciutto Notare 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 Attraverso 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 Debole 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 Nonno Nonno Piace Piace Zio Zio Insegnante Insegnante Viso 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 Cucinare Cucinare Asciutto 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 Notare Notare Attraverso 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 Debole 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 Può Può essere Può essere A Dietro A Dietro A Malato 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 Difficile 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 turno stomaco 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 vicino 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 arrivo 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 adesso adesso può essere può essere capire capire dietro a dietro a malato malato difficile difficile turno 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 stomaco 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 vicino vicino arrivo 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 veloce gamba gamba su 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 sandwich sandwich chiedere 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 lungo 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 animale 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 rosso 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 veloce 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 Sandwich Riposo Riposo Chiedere Chiedere Lungo Lungo Fornitura scolastica Fornitura scolastica Animale Animale Rosso Rosso Uso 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 Odiare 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 Corto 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 Toccare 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 Salato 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 Dopo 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 Salato Libro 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 Ovig BENE Oro yogurt Uso Nat Erfahr Odiere Uso Odiare corto corto toccare toccare salato salato tacchino dopo presto libro libro aiuto aiuto fra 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 correre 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 ascolta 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 astuccio a buon mercato a buon mercato giallo dai un'occhiata dai un'occhiata vendere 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 invitare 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 posta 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 ей correre ascolta astuccio a buon mercato giallo dai un'occhiata vendere vendere invitare invitare posta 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 posta